Come procede, dottore? Come sta il nostro gioiello? È esattamente questo, signore, un vero gioiello. L'abbiamo esaminata. Le sue cellule sono potenziate da un isotopo presente nella collana. È come se la ringiovanisse. Con il giusto allenamento potrebbe diventare più forte o più veloce di qualsiasi uomo. Ma quando viene rimossa, perde le forze. È più che perfetta. Ecco la ragione per cui l'agenzia la voleva così tanto. Tombola! Lenny è stato rapito. Cosa? Chi cazzo osa mettersi contro di me? È un fottuto scherzo! Porca troia! Chiama Jade, digli di preparare subito il riscatto. Dai, chiama lo sceriffo, digli che rivoglio il mio ragazzo. Che cazzo lo pago a fare, pervertito di merda? Dov'è la ragazza? Papà mi ucciderà se parlo! Ti ucciderò io se non lo fai. Ti prego! Volevamo riconsegnarla subito! Volevamo solo fare un po' di soldi! Ultima volta. Dov'è Victoria? Non fermarti. Papà mi ha detto di lasciarla con Sanchez! Dimmi dove lo trovo. Alla fabbrica! Appena fuori città! Chiedi a chiunque la verità! Organizza i combattimenti di notte, ok? Bene, puoi smettere di scavare. Posso uscire da questa fossa ora? Ciao a tutti ragazzi e benvenuti all'interno di questo nuovo gameplay di Hitman Absolution. Quest'oggi vedremo un po' di continuare la nostra campagna in single player col nostro bel cappuccione pelato sotto il sole rovente. A quanto pare ci troviamo nel deserto, i calanchi nei dintorni di Hope, caldo torrido, vegetazione rada, abitati solo dagli avvoltoi, un luogo perfetto per l'eterno riposo di un cougar. A quanto pare il nostro Lenny si ritrova in difficoltà, vediamo un po'. Allora, Per favore, ti prego. La suora è stato un incidente, ok? Non ucciderò altre suore, lo giuro. Lasciami andare. allora, a quanto pare la nostra missione dice che dobbiamo far fuori il nostro amico. Abbiamo un Hylon HR700, una bella Payton da sfondamento. Ok, ecco il nostro bersaglio davanti a noi. Allora, vediamo un po', prendiamo la mira. Pronti al fuoco. Alla testa. Fuoco. Ottimo colpo. Vediamo un po' adesso che cosa dobbiamo fare. Probabilmente dobbiamo procedere con la nostra bella macchinona, magari fuori dal deserto. Allora, vediamo un po' quello che dobbiamo fare. Abbiamo fatto agitare forse un po' il ragazzone, forse il padre di Lenny. Vediamo adesso che cosa succederà. Intanto abbiamo capito dove si ritrova Victoria, quindi vediamo un po'. Ok, a quanto pare abbiamo terminato questa sorta di capitolo intermedio, fine della strada con la nostra bella Harriet da sfondamento. Vediamo di continuare perché sono molto curioso di vedere un po' quale sarà la reazione di Blake Dexter. Diamo un'occhiata.
Eccoci finalmente fuori dal deserto, siamo probabilmente in prossimità delle Dexter Industries, date un'occhiata, Defense Systems, guardate che figo il ciccione nel cartellone, mamma mia. Allora, vediamo un po' quali sono i nostri obiettivi, diamo un'occhiata al nostro taccuino, magari potrebbe essere importante. Allora, obiettivi. Dexter Industries. Probabilmente mezza Hope lavora qui. Questa città è stata comprata e spremuta fino all'osso. E Blake Dexter è stato più che felice di staccare l'assegno. Da qualche parte in questa fabbrica, Victoria è trattenuta contro la sua volontà. Devo agire in fretta. Bene, vediamo un po' come agire. A quanto pare dobbiamo infiltrarci. Siamo in un vicolo cieco, un vecchio stabilimento in rovina, un ingresso di servizio per la Dexter Industries, strettamente sorvegliato dalla sicurezza della fabbrica. E a quanto pare abbiamo visto qualcosa. Allora, l'unico modo appunto per entrare nella fabbrica è disattivare il sistema di sicurezza primario. Allora, secondo Lenny, un ingresso della fabbrica usato raramente, ovviamente questo dove ritroviamo le due belle sbarre rosse. L'intera fabbrica è protetta da due sofisticati sistemi di sicurezza, uno primario e l'altro ausiliario. Il centro di sorveglianza è un buon luogo da cui iniziare. Bene, allora vediamo quello che possiamo fare. Innanzitutto questo deve essere l'ufficio principale dove probabilmente ci sarà l'allarme numero 1, ovvero quello primario. Vedremo un po' quello che possiamo fare. Allora, ci sono due guardie, una che sta davanti alla porta e un'altra che a quanto pare fa avanti e indietro, quindi vediamo magari di intrufolarci da quella parte. Vedo una specie di finestrella aperta. Ok, procediamo. Innanzitutto, possiamo aprire il bagagliaio addirittura del nostro della nostra macchina, tubo di metallo. Questo potrebbe essere interessante. Perfetto. Allora, magari gli apriamo la testa a qualcuno come un melone, molto bene. Attenzione, qua ci sono addirittura degli antifurti, possiamo attirare magari qualcuno qui fuori. Forse potrebbe essere anche una buona idea eliminare qualche guardia dall'esterno. Perfetto. Attenzione, vediamo se si avvicina qualcuno, magari qualche rompiscatole. Vediamo se arriva. Perfetto, proprio il ragazzone che volevo, molto bene. Abbiamo le nostre Silver Bailer, come vi ricordo, però è sempre meglio non uccidere le guardie perché perderemmo solo punti. Ok, ecco che arriva, magari possiamo attirarlo ancora più lontano con il nostro tubo di metallo. Eccolo qui, perfetto, molto bene, eccolo, eccolo, attenzione, vieni qua amico mio, qui non lo troverà nessuno. Perfetto, neutralizziamolo e prendiamo il suo equipaggiamento, mi sembra un equipaggiamento da guardia probabilmente, ha la pistola, le cartucce, molto bene. Allora, qui probabilmente non lo troverà nessuno, quindi vediamo un po' di riprendere il suo equipaggiamento. Ok. Vediamo qualche informazione in più, forse possiamo intrufolarci solo in alcuni posti, in altri no. Vediamo. Allora, questo completo è indossato dalle guardie che pattugliano il perimetro della fabbrica di armi. Ah, è una fabbrica di armi, perfetto. La divisa include un gilet tattico. Bene, vediamo un po' di procedere in avanti. Con questo travestimento abbiamo libero accesso a tutte, quindi a tutti gli uffici, ma anche al perimetro dell'area. Quindi vediamo un po' di fare del nostro meglio. Attenzione che sta entrando là il ragazzone. Maledetto, proprio adesso doveva venire da queste parti. Allora, il sistema di sicurezza centrale deve essere appunto in questa cabina nera, molto bene. Appena questo dannato entrerà qui dentro, anzi vediamo un po' di eliminarlo utilizzando il bel tubo di metallo che abbiamo preso. Perfetto, ok, viene a farti un giro qui dentro, amico mio. Hai sentito qualcosa? Ok, ti faccio vedere io che cosa hai sentito. Perché vediamo di eliminarlo, potrebbe essere anche un problema, perché questo qui continua a pattugliare avanti e indietro. Vieni qua! Olè! Attenzione Hitman Casper che passa attraverso i muri, mamma mia. Ok, facciamolo secco. Perfetto. Allora, vediamo un po'. Qua dentro penso che non lo troverà più nessuno, quindi meglio nasconderlo da questa parte. Perfetto, magari sotto il tavolo se ci riusciamo. Perfetto. Allora, vediamo un po', tubo di metallo, riprendiamolo che potrebbe essere molto importante, disattiviamo il sistema primario di sicurezza. Molto bene, 10.000 punti ci servono molto per innalzare il nostro punteggio, perfetto. Allora, diamo un'occhiata a quale sarà il nostro prossimo obiettivo, il sistema ausiliario. Deve essere forse a circa 500 metri in avanti, vediamo di uscire intanto di qua per avere una vista migliore. Allora, dove può essere? Vediamo un po', deve essere quindi là in fondo, quindi stiamo molto attenti, qua ci sono maledetti che continuano a passeggiare, quindi potrebbe essere un problema. Proviamo da questa parte, ok? Attenzione, qua c'è addirittura un martello, una porta, dannazione, è chiusa con un sistema alfanumerico, stiamo molto attenti, forse qualcuno deve avere una bella chiave. Proviamo a passare dall'altra parte, vediamo, forse riusciamo ad attraversare meglio questa specie di corridoio centrale. Allora, vediamo un po', un'accetta. Questa potrebbe essere molto più utile. Perfetto, un baule, vediamo un po' di ricordarlo. Allora, vediamo un po' cosa c'è qui dentro. Stai attento. Perfetto.
Eccoli, ci sono 2 bersagli davanti a noi. Vediamo se qualcuno di loro conserva la nostra cara, Ehi, il nostro area pass libera. per passare Area appunto libera. dall'altra porta. Lanciamo l'accetta magari più avanti, ok? Vediamo se qualcuno la sente. Benissimo. Vediamo di eliminarli rumore? tutti e 2. L'hai sentito? Va a vedere di che si tratta. Vieni, vieni, Ricevuto, bello. Speriamo che l'altro si procedo. giri però. Dannazione, dannazione. Vieni qua, amico mio. Perfetto. Neutralizziamolo e mettiamolo immediatamente all'interno del baule. Così vediamo di recuperare anche un po' di soldini. Perfetto. Vediamo se questo ha la key, ovvero il pass. Dannazione. Vediamo di metterlo qui dentro. Presto, presto, che è un movimento sospetto. Tirati su, amico mio. È abbastanza pesantone. Ok. Perfetto. Allora, vediamo un po' cosa c'è più avanti. Ancora c'è un altro che continua a pattugliare. La nostra accetta dov'è? Dov'è finita? Dannazione. Eccola qua. Perfetto, procediamo in avanti. Allora, vediamo cosa ritroviamo. Ah, una specie di baracca. Vediamo se c'è qualcosa che ci può essere utile. Vediamo. Ah, ecco la scheda magnetica. Molto bene. Allora, vediamo se possiamo utilizzarla nella porta a sinistra. Credo che vada. Quindi, vediamo, attenzione. Questi dannati che continuano a pattugliare. Vediamo. Eccolo davanti a noi. Stiamo attenti a non effettuare brutti movimenti. Ok, procediamo da questa parte. Dobbiamo evitare di consumare tutto l'istinto, che davvero è molto ma molto importante. Ok? Eccolo là il primo bersaglio. Voglio evitare appunto di ucciderlo perché perderei davvero troppi punti. Vediamo se continua a girarsi dall'altra parte. Perfetto, vediamo un po'. Attene, amico mio. Perfetto, proviamo dall'altra parte. Chissà che cosa c'è dentro la baracca. Forse una prova, una specie di cassetta, qualcosa che ci aumenterà il punteggio. Vediamo un po'. Ok, deve essere qua. Perfetto, sblocchiamo. Allora, cosa c'è qui dentro? Mamma mia, proprio un vero e proprio armamentario. Ah, era l'armeria, guardate un po', armato fino ai denti, addirittura nuova missioncina, è un nuovo travestimento. Vediamo un po' di cosa si tratta, diamo un'occhiata, perfetto. Allora, vediamo un po'. Ah, sempre un travestimento da guardia, dannazione. Non è che ci aiuta molto. Vediamo se c'è qualcos'altro di... mina di prossimità. Questa deve essere una specie di claymore, un po' rudimentale, però una sorta di claymore. Perfetto, magari possiamo far secco qualcuno ed avanzare in completo silenzio. Vediamo di metterla sul percorso del nostro amico. Benissimo, forse questa potrebbe essere la chiave che ci fa risolvere il problema. Attenzione. Allora, questo lo devo attirare da questa parte perché altrimenti romperà troppo le scatole. Quindi vediamo un po' di lanciare il nostro oggetto qui. Perfetto. Vieni, amico mio, vai a Ho vedere. sentito un rumore. Sì, sì. Vi tengo aggiornati, passo. Ok, vediamo di neutralizzarlo. Stiamo attenti che può arrivare anche l'altra guardia che sorveglia, quindi molta molta attenzione. Oh, vieni qua, amico mio. Sta arrivando. Dannazione. Soffoca. Dannato. È resistente. Presto. Molto bene. Vediamo un po' di portarlo via. Guardate quel maledetto là sotto. Maledizione. No, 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 no. Maledizione. Proprio adesso doveva arrivare. Vediamo di portarlo da questa parte. Perfetto, perfetto. Ok. Qua dietro non penso che lo troverà nessuno, quindi possiamo magari lasciarlo qui dietro. Ok, procediamo. Ok, altro bersaglio davanti a noi. Vediamo quello che possiamo fare. Dobbiamo eliminarlo. Ok. Procediamo dall'altra parte, in pratica li stiamo eliminando tutti, uno dopo l'altro. Perfetto, possiamo magari aspettare qui dietro e attendere che arrivi. Abbiamo qualcos'altro da lanciare? Dannazione, ho dimenticato il martello dall'altra parte. Non c'è nient'altro? Ah, vediamo qua dentro, forse ho dimenticato qualcosa. Ok, vediamo un po'. Ah, non c'è niente di che. Dobbiamo solo aspettare che ritorni. Eccolo, eccolo che probabilmente sta arrivando. Vieni qua, amico mio. Perfetto. Vediamo di nasconderlo dentro la capanna perché ci deve essere un baule. Molto bene, li stiamo facendo secchi tutti uno dopo l'altro, non si stanno neanche accorgendo di nulla. Ok? Ah, ma non se ne accorgono che gli manca personale. Mamma mia. Allora, vediamo. Perfetto, qua c'è addirittura un baule, avevo visto bene. Vediamo un po'. Nascondiamolo. Ok, devo capire però come utilizzare questa bella mina di prossimità, visto che il nostro prossimo obiettivo, ovvero l'ufficio, deve essere a 500 metri dalla nostra posizione. Vediamo un po' cosa fare. Allora, il nostro unico obiettivo è quello di disattivare finalmente questo sistema ausiliario. Deve essere appunto laggiù, vicino a quella sorta di jeep, quella specie di, come dire, di ufficio. Allora, visto che abbiamo una bella mina di prossimità che può essere attivata a distanza, potremmo magari utilizzarla qui vicino per attirare l'attenzione dell'intero vicinato, magari di tutte le
delle guardie anche all'interno della fabbrica, perché sicuramente appena finiremo di attivare, quindi di disattivare il nostro sistema, tutte le guardie proteggeranno l'entrata principale, quindi possiamo magari utilizzare questo sistema. Ok, prendiamo la nostra bella mina di prossimità. Ok, allora possiamo magari gettarla qui, così tutti verranno da questa parte. Molto bene. Allora, inneschiamo la mina e dirigiamoci immediatamente verso la nostra posizione. Attenzione. Perfetto, vediamo attenzione che c'è pericolo attraversamento serpenti, qui non ci vedrà nessuno. Ok, vediamo un po' cosa succede. Ecco la mina proprio da quella parte, vediamo un po' se attira l'attenzione di tutti. Ok, avanti, scoppia. Ma non credo che deve passare per forza qualcuno. Diamo un'occhiata da questa parte. Ok, tutti stanno completamente tranquilli. Intanto le nostre belle Silver Bailer, se per caso accadesse qualcosa. Avanti, amica mia, salta in aria, facci fuggire. Presto. Ancora non si sente più. Quant'è il tempo che deve stare appunto lì a innescare? Forse ha fatto cilecca, ragazzi. Mi sa che dobbiamo procedere con il nostro istinto. Ah, infatti mi sono ricordato di avere anche tantissimo istinto, quindi magari possiamo utilizzarlo per passare inosservati. Allora, 2 guardie dentro e anche una bella telecamera. Cioè la mina proprio non vuole esplodere, dannazione rimane lì tranquilla. Mi sa che la mina non salta in aria. Vediamo un po' di fargli fare una bella botta con le nostre belle Silver Bailer da lontano. Ok, proviamo. Perfetto! Ce l'abbiamo fatta, a quanto pare doveva essere innescata veramente da noi. Ah, ok, è saltata in aria, perfetto. Allora, a quanto pare si sta avvicinando qualcuno, sono tutti un po' saltati in aria. Vediamo se possiamo prendere questo maledetto. Oh, calma, perfetto. Spazio libero, ok, arrampichiamoci. Benissimo, disattiviamo il tutto. Perfetto, attenzione. Allora, adesso dobbiamo probabilmente entrare all'interno di questa specie di casetta. Perfetto, ok, tutti i soldati se ne stanno andando via. Perfetto, eccoli qui. Sono tutti un po' in assetto sospettoso. Vediamo un po' di procedere, facciamoli passare in avanti. Benissimo, abbiamo tanto istinto, ragazzi, non abbiamo problemi. Perfetto, vediamo se questo maledetto si allontana dall'altra parte. Perfetto, andiamo, utilizziamo l'istinto. Avanti. Ok, ce la stiamo facendo. Perfetto. Oh, attenzione. Molto bene, dai che l'istinto sta terminando. Dannazione Hitman, procedi. Perfetto. Siamo arrivati, ingresso localizzato. Vediamo di spaccare la serratura. Avanti, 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 fa che non si giri nessuno, fa che non si giri nessuno. Ehi, amico, chi sei tu? Sei nuovo? Dannazione, crepa. Ma che cazzo? Forziamo sta dannata serratura, presto. Forza, avanti Hitman. Procediamo dritto. Sì, ce l'abbiamo fatta. Mamma mia, stavano per penetrare all'interno della nostra Bene, posizione. Eccoci all'interno del secondo episodio della nostra avventura. Siamo in una vecchia fabbrica, una sorta di stabilimento in rovina dove le guardie, ovvero di Blake Dexter, trovano, come dire, conforto per creare una sorta di sistema di sorveglianza rudimentale. Dobbiamo eluderle e arrivare al piano superiore per ottenere l'uscita per il laboratorio dove si ritrova Victoria. Benissimo, allora vediamo un po'. Innanzitutto il ragazzone che abbiamo fatto secco dietro questa porta probabilmente sarà ancora lì e le guardie l'avranno trovato, però la porta ormai è stata sbarrata, quindi ciao ciao amico mio. Allora, attenzione, il primo ragazzone qui davanti a noi, vediamo di prenderlo. Vieni qua, bello, dove vuoi andare? Andiamo di farlo secco perché qua le guardie possono essere davvero rompiscatole al massimo. Ah, c'è anche un bel armadietto, possiamo nasconderlo qui. Tirati su, amico mio. Pesantuccio, eh? C'è anche una bella lama lì dietro. Mamma mia. Attenzione, eh? Allora, vediamo un po'. Ah, ha lasciato in terra una bella Aries 24/7. Ma non ci interessa. Vediamo cosa c'è. Niente di importante qui, scommetto. Vediamo un po'. Niente. Allora, vediamo un po', qua c'è qualcosa, sabotaggio. Forse potrebbe essere utile per eliminare la corrente, qualcosa del genere. Vediamo. Hai staccato la spina, cazzo dici? Che coincidenza! La corrente va via proprio quando sto per farti il culo. Aggiusta quel dannato cavo e ti faccio vedere io chi... Perfetto, li abbiamo distratti. Stavano giocando alla PS2, probabilmente a quel televisore degli anni 50. Vediamo un po' se arriva qualcuno. Perfetto, arriva il barbone qui, questa specie di hippie con la bandana. Vediamo un po', adesso andrà probabilmente a riparare il tutto. Abbiamo le nostre belle Silver Bailer che fumano, sono pronte per farlo secco. Vieni qua, amico mio.
Benissimo, procediamo in completo silenzio. Forza. Vieni qua, barbone. Ah, ok, guardate che figo con la bandana. Spezziamogli il collo. Anzi no, dimenticavo, dobbiamo stare molto calmi. Vediamo di recuperare il tutto. Antisportivo, wow, una nuova missione sbloccata. Nascondiamo anche quest'altro ragazzone con la montatura Ray-Ban. Perfetto. Allora, vediamo un po'. Gli altri non ci creeranno altri problemi. Vediamo un po' se è vero. Cosa stanno combinando? Ok, magari possiamo eliminarli tutti e due con le nostre belle Silver Bailer. Allora, prima questo ragazzone qui davanti a noi, altrimenti rischio di farmi... Ah, cosa c'è qui? Sporgenza? Avevo letto bene? Sporgenza. Forse non dobbiamo eliminare nessuno, possiamo raggirarli. Perfetto. Benissimo. Andiamo con calma, che è una specie di... ponte levatoio in legno. Vediamo. Sì, sì. Ok. Olè, altre due guardie, andiamo di bene in peggio. Vediamo come possiamo fare per distrarli. Magari ci deve essere qualcosa qui, magari per attirare la loro attenzione. Vediamo un po'. Alfa 4 a rapporto. Nulla da Nulla da segnalare, Come possiamo fare ad avanzare senza farci scoprire? Procediamo da questa parte, vediamo se siamo fortunati. Forza, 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 maledizione. Ok, possiamo scendere, benissimo. Lasciati. Bene, allora, calma. Attenzione, siamo... Ehi, tu, alzati. Mi alzo, tranquillo amico mio. Mi alzo, basta che non mi guardi, girati dall'altra parte, non sto facendo niente di male. Non mi guardare così strano, continua a lavorare, vai, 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 con i tuoi tubi lì, tranquillo. Abbiamo tanto istinto, perfetto, possiamo salire al piano superiore. Molto bene, lasciatemi passare. Sono nuovo amico mio, sono nuovo, fammi passare, non sto facendo niente di male. Perfetto, allora, piano superiore. Molto bene, vediamo un po', ancora 0 punti siamo. Perfetto. Ah, qua questa deve essere una specie di zona ormai in rovina. Vediamo un po' cosa c'è qui. Oh, un uccellino. Attenzione amico mio. Ok, nuovamente un'altra bella sporgenza, però un po' decaduta questa fabbrica, Uno per salire al piano superiore si deve rompere il collo. Allora, ecco qui, apri la porta. 10.000 punti guadagnati. Non abbiamo fatto secco nessuno, però ce la siamo cavata bene. Vediamo un po', uscita localizzata. Bene. Ok, musichetta alla Texas Ranger. Mamma mia. Olè, siamo finalmente davanti alla vera e propria... Oh, mamma mia. Vera e propria Dexter Industries. Wow, finalmente. Scendi nel complesso principale. Ci siamo fatti un bel po' di strada in questa specie di anti-industria e a quanto pare quest'oggi abbiamo terminato. Vedremo un po' di continuare all'interno del prossimo gameplay. Guardate un po' del materiale che abbiamo davanti, un'intera fabbrica da andare a osservare. La nostra vittoria deve essere appunto lì dentro, da qualche parte. Vedremo soprattutto nel prossimo gameplay di capire come entrare, soprattutto i punti deboli di questa fabbrica. Fatemi sapere ragazzi che cosa ne pensate, mi raccomando tramite un voto oppure un commento. Ciao a tutti ragazzi dal nostro Hitman, quest'oggi anche vestito in maniera diversa, guardate che figo col cappellino. Un saluto a tutti.